Che stai facendo? Lo zappo, la vigna Che cosa cerchi? I cinghiali Hai uno scopo? Ma già fu un secondo tagliare fia Dove ti trovi? A te Giano E come vivi? Questa è vita, se esce, se balla, se mangia, in comitiva Di dove sei? Italia, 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 Italia Qual è il tuo aspetto? Sono un ragazzo carino A cosa pensi? A festa, sei a festa Qual è il tuo impegno? Tutto è piaciuto e tutto, ma non è piaciuto tutto Ed il tuo tempo? Ah, non lo so io Che risultati hai? Ho già fatto ora, io si tenia uno ai bot Annaggia chi mi è stramorto, lo faceva come la carne ha macinata Che risultati hai? E qualche giorno me lo faccio, spara a qualche giorno Rido di me, di te, di tutto ciò che ti portare c'è E che mi piace tanto, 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 tanto E che mi piace tanto, tanto, tanto ma non è piaciuto Grazie a tutti.